E' un sassolino in una scarpa. C'è tutto il tempo, da? No, che non c'è tempo. L'opera, no? Non lo so. E le pretanelle e le pasticche per non piangere? Io vengo a piangere! Non per fare una sviolinata, ma sei il babbo migliore del mondo. Puoi più per me? Hai fatto un grande polamoro? Ti piace? Sì, sì, ho capito. Io non vengo. Se c'è lui, io non vengo. La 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 la. Andiamo a trovare la mamma. Certo. Girati. E sorride un po'. Con lui veng trees è anche meglio. E tu stai fidanzata? Sono molto felice e single convinta. Il problema è che tutto qui dentro... È dura. La vita è dura.